Le cose stanno andando molto bene, nel senso che da quando abbiamo avviato questo servizio veramente i furti in abitazione sono precipitati. Funziona bene, questa auto insomma gira per la città tutta la notte, tutte le sere e crea insomma questa sicurezza preventiva che per noi è importantissima. Le ronde notturne di vigilanza privata potrebbero essere la formula vincente contro l'allarme furti. Volute e finanziate dall'amministrazione comunale di Mogliano, affiancano le forze dell'ordine dalle 22 alle 6 del mattino. Tanti occhi in più per garantire sicurezza ai cittadini. Ogni mattina devono stilare un report nel quale ci illustrano, ci dicono tutte le azioni che sono state sospette, che vengono poi seguite da polizia locale e carabinieri. I cittadini ringraziano e collaborano a loro volta. Oltre ai vigilantes è attivo anche il controllo di vicinato, volontari coordinati da un referente a cui segnalare movimenti sospetti o potenziali pericoli. Basta iscriversi per sentirsi tutelati doppiamente. La modulistica è anche sul sito del comune o è reperibile presso i nostri uffici e si entra all'interno di un gruppo, è un gruppo di persone che abitano vicino e che praticamente possono segnalare tramite WhatsApp delle situazioni anomale e queste vengono immediatamente gestite anche dalla polizia locale. Abbiamo dato avvio a questo sistema di sorveglianza diffusa e questa rete ha funzionato in molti casi e ha permesso insomma, di allontanare o addirittura di individuare chi stava commettendo dei reati.